Di ripartenza, di ripartenza da due anni particolari di pandemia. Però in questi giorni io pensavo a un'altra ripartenza, alla ripartenza del 2 giugno 1946 e quel futuro è arrivato e noi siamo il frutto di quel futuro e quindi spero che anche questa ripartenza sia analoga e porti a un'Italia migliore e a un futuro migliore. Grazie intanto e buona serata. Allora questa sera ritorna in presenza il concerto del 2 giugno finalmente in Accademia. Sì esatto, questa sera a distanza di due anni riprendiamo questo concerto che è stato sempre il nostro fiore all'occhiello e anche direi quello della città di Modena. Perché dopo la pandemia così insomma riprendere alla grande così fa piacere a tutti, ai musicisti e anche appunto a tutte le autorità di Modena che sono presenti questa sera e che ne sono grati. Solo per te la mia canzone vola, mamma. Mamma, sarai con me, tu non sarai più sola, quanto ti voglio bene, queste parole d'amore che ti sospira il mio cuore. Forse non si usano più, mamma, ma la canzone mia più bella sei tu. Allora che cosa proporrete questa sera? Questa sera proponiamo come dicevo un programma molto vario dove ci sono dei pezzi pop della lirica come la mattinata di Leoncavallo, ci sono dei pezzi solistici per strumenti come Grandfather's Clock per flicorno baritono solista e poi ci sono la mamma. Ho fatto anche questa sera, ho fatto un onore di tutte le mamme, quelle terrene, quelle che non ci sono, dedico questa canzone che appunto con tanto cuore a tutte le mamme. Poi facciamo anche Innuendo che è un pezzo di Freddie Mercury che sarà riproposto anche dalla soprano Annalisa Ferrarini e il tenore Coletta in Barcellona che è un pezzo di Freddie Mercury che ha cantato con una soprano La Caballée. Quindi insomma il programma è direi che molto vario. Poi facciamo anche Innuendo che è un pezzo di Freddie Mercury che è un pezzo di Freddie Mercury che è un pezzo di Freddie Mercury che è un pezzo. Poi facciamo anche Innuendo che è un pezzo di Freddie Mercury che è un pezzo di Freddie Mercury che è un pezzo di Freddie Mercury.